Ciao ragazzi e benvenuti a questo video, raffatiamo tornati su FNAF Allora ragazzi, oggi siamo qui a fare il finale buono, allora, cerchiamo questo ballon boy Ok Prendiamo tutti i balloncini Sembrerà tipo Tess, sì, questa cosa Tetra, vabbè Oh no, non riesco manco a centrare, cioè quando gioco il gioco, quello là che sta il coso qui, devi centrare il coso centro, non mi ricordo, ma si chiama che è da un pezzo, non ci gioco Manco quello riesco a centrare, cioè è impossibile Che ci stanno tirando un po' di piangere, che cazzo è sto coso Ok C'è poi ragazzi che io tengo proprio premuto la D Ok abbiamo finito già il primo game, però stai calmo Allora ragazzi una cosa, io la terza volta sono stato per tre ore Non immaginate la fatica Dica che dovrò rifarlo Ovviamente dovrò le notti, io le taglierò Probabilmente dovrò giocare a me dolce come tutte le notti, io le taglierò queste cose Se no sono troppo Dobbiamo cliccare qui Aspetta, non mi ricordo il codice Aiuto Ok Non mi sono ricordato il pollice per roba Che cazzo è questo Anzi ma ce l'hai le mani Non ce ne ho neanche i capelli Prendiamo Ho solo una possibilità No Dai forza, si ce l'ho fatta, ce l'ho fatta No, noi non dobbiamo andare su Dove è sito Dobbiamo poterci proprio dalla mappa Tutto al rosso Ci vediamo ragazzi che muoce Lì c'è il puppet che piange Il giocamento intero finito ai Freddy's È davvero stangante Devo perdere tutta la mia vita su sto gioco Taglio sta parte Ah santo il Gesù Guarda non ha quattro anni per fare sta cosa C'è quattro anni Adesso dobbiamo prendere il ragazzo di torse Maffangulo Ok Ok Allora adesso Devo ricliccare sul posto di Ballon Boy Poi dopo me li faccio la notte Ah sì no È la terza notte faremo sta cosa Ok ragazzi Eccomi ritornati terza notte Allora Adesso dobbiamo andare A prendere il cupcake Eccoli qua uno E il più problema è che io non so le telecamere Quindi andremo a casaccio C'è il rumore dei condotti Vaffangulo Due Tre E quattro Ok Chica Sparty In realtà questa è Toshica Tange Oh i bambini miei Adesso cosa dovrei fare Ok Ah devo prendere i bambini Dovrei prendere così il primo bambino Uno su cinque O per uno su quattro O per uno su sei Vabbè Allora ragazzi Ci vediamo alla quarta notte Ok ragazzi Voglio dimmi una cosa Mi è successo un bug C'è veramente Purple Guy Non sono andato proprio Sopra quel coso là Cioè è uscito proprio dal caso Vabbè Dunque allora Ho questo numero Che non so se vede bene Tre nove cinque due quattro otto Vado a fare un'immagine Ed ecco qui E mettete Allora Ah ecco qui Non trovo più di cose Allora Tre Nove Tolto l'audio Cinque Due Quattro Otto Se vuoi ragazzi Che mi è successa Una cosa bellissima Però c'è allora Erro Allora Allora La terza notte Erro alle cinque di notte E sprint rap Mi è spuntato da nulla Perché mi è spuntato Prima Voglio fare Tutti Quanto era Quell'altra parte Come cazzo Entro No Come cazzo Entro No E ma come cazzo Faccio Entrare Madonna Ho visto l'audio Mi fa male la testa A sentirlo Come cazzo Faccio Adentrare Ok Magari là Ci sono Perché là Ci sono Due Finalmente Due ore Due ore Tre Su cinque Shadow Bonnie Ragazzi Scusatemi Se non parlo Però Il problema È che Mi fa male La gola Ragazzi Sentite Il fatto Che C'è allora Siccome Le notte Sono difficili Ho sclerato E quindi Mi fa un po' Malla gola Perché Comunque Ok Allora Adesso Dopo Mi fa tutta Sta fatica Madonna Mi fa male La schiena Quattro Su quattro Non è quattro Su cinque Quattro Su quattro Dopo Adesso Ti dicevo Allora Fai De Freddy's Camera Zero Trorei Il poster Questo Il puppet Il bambino Che ha riuscito Di mostro 87 Una madonna Quando corro Veloce Ecco Tutti i bambini Poi Questo dovrebbe Essere Lo spirito Di E infatti Di Golden Freddy Guarda Il puppet È inquietante Ma pure Quella Un di Sica È inquietante D'accordo Ragazzi La quinta notte La ferro da solo La sesta notte La ferro da solo Lasciate mi piace Per il finale Buono Lasciate mi piace Per questi bambini Quindi lasciate Se mi piace Vedi ragazzi Lasciate mi piace Per il grande Perché è da una vita Che non facevo Sto gioco Se vi piaciuto Mettete mi piace E un commento Iscrivetevi Al canale Mi piace Per tutti i bambini E un vaffangulo Per sprint rap E ciao Ciao gente Ciao ciao Anche da vostro Shadow Bonnie Ciao